Ciao a tutti amici di Tom's Hardware, ben ritrovati qui al Cebit, siamo allo stand di Cooler Master che incredibilmente ci dà un po' di lanci di prodotto. Incredibilmente perché la fiera fino adesso ne ha visti pochi. Allora, questa Trigger Z sarà venduta a 119 euro ed è la nuova tastiera di Cooler Master. Ha due caratteristiche particolari. Il poggiapolso su cui si sono molto soffermati loro, ma non so se i gamer lo apprezzeranno perché è una tastiera dedicata espressamente ai videogiocatori, visto anche il prezzo. Altra caratteristica, ha un processore interno, una sua memoria, quindi i tasti macro si possono programmare direttamente sulla tastiera usando una combinazione di tasti, memorizzandoli e collegandoli a uno di questi 5 bottoni. In questo modo la puoi usare senza nessun bisogno di software installati. Spesso ai giocatori non piace installare un driver dopo l'altro. Allora, ricordiamo Trigger Z, 119 euro, disponibile presto con gli switch di colore marrone che influenzano anche la retroilluminazione, disponibile su tutti i modelli e presto sul mercato tedesco avremo anche quelli blu e rossi. Gli switch sono un fenomeno molto particolare che Cooler Master ci fa studiare con questo simpatico espositore. Quindi il marrone che vediamo nella Trigger Z è uno switch che non ha il click ma un feedback tattile, premendolo si sente una resistenza particolare. Quello blu dà anche un simpatico click che adesso vi faccio sentire, ok? Mentre quello rosso ha la corsa che va fino in fondo senza feedback tattile e nemmeno il click. Sotto vediamo verde, bianco e nero che praticamente sono simili come tipologia, quindi verde con click, ma più pesante, da 50 ai 45 grammi per l'attivazione, qua andiamo addirittura sugli 80 grammi, 85 grammi per il bianco. Allora, sempre parlando di switch, andiamo a una novità. Questa è la Nova Touch di Cooler Master o DCM come preferiscono loro, CM Storm nella fattispecie. È la prima tastiera con gli switch della Topre. Qui ne ho incasinato uno per far vedere una cosa. Allora, gli switch della Topre sono molto particolari, hanno una feedback tutto loro, sono costosissimi, infatti questa tastiera potrebbe costare tra i 150 e i 200 euro, rimanendo comunque la tastiera Topre più economica sul mercato, secondo Cooler Master. Hanno la caratteristica di essere una via di mezzo tra gli switch Cherry e la tastiera a membrana, quindi potrebbero appassionare molti giocatori. Altro dettaglio, la parte sottostante, quindi il connettore, è compatibile con quelli della Cherry. Questo è un tasto che ho preso letteralmente dalla tastiera Trigger Z e va perfettamente, quindi uno può farsi un bel Frankenstein oppure un Arlecchino mettendo insieme tutto quanto. Il prezzo, come ho detto, è molto elevato, ma potrebbe appassionare molti giocatori perché è una sensazione completamente nuova e in ogni caso di Topre non se ne vedono molte di tastiere. Quindi ragazzi, adesso passerò la linea ad Andrea per il prossimo video che vi presenterà un nuovo case. Qui da CM Storm per la parte tastiera è veramente tutto.